Monsignor Luca Raimondi, vicario generale della diocesi di Milano, durante la celebrazione della tradizionale messa in Duomo per gli alpini, si è rivolto loro dicendo: siete e continuate ad essere, come il Battista, indicatori della via giusta. Avrebbe compiuto 100 anni in questi giorni Peppino Prisco, reduce di Russia, ideatore della messa di Natale per gli alpini in Duomo. A lui e a tutte le penne nere andate avanti è stato rivolto un sentito ricordo. Un gruppo di alpini è riuscito a realizzare nel 2019 il sogno di un primo incontro con gli ex commilitoni della 7ª compagnia trasmissioni del 4º corpo d'armata. Ora nel mirino un raduno, un libro e un sito dedicato. Grazie al lavoro instancabile di alcuni studiosi, il caduto del Popera è stato identificato e il sottotenente medico Carlo Cosi di Napoli. Tutte le tappe della ricerca sono state raccolte nel libro Sotto una coltre di ghiaccio. Gli alpini sono tornati a Milano per assistere alla tradizionale messa natalizia in ricordo delle penne nere cadute in guerra e in pace. Un momento di preghiera, riflessione e condivisione voluta da Peppino Prisco nel 1955 e da allora mai più abbandonata. In rigoroso ordine, imposto dalle restrizioni Covid, tutti i 600 posti consentiti all'interno del Duomo sono stati occupati. Monsignor Luca Raimondi, vicario generale della diocesi, ha ricordato ai presenti la figura del Battista, gli insegnamenti di colui che è ritenuto il più grande dei profeti, ed è proprio al Battista che Monsignor Raimondi ha paragonato le penne nere. Sì, perché come tutti i personaggi importanti sono quelli che indicano la strada, no? E gli alpini hanno sempre vissuto questa loro esperienza, no? Anche del servizio militare, ma anche nella società oggi, come coloro che indicano il modo più giusto e più bello di spendere il tempo e le energie nella nostra società. E gli alpini un po' in tutti le nostre città, i nostri paesi, rappresentano quel gruppo che vive la solidarietà, vive la disponibilità e il servizio per gli altri. E quindi il Battista ha fatto il servizio a Gesù e gli alpini nel loro modo lo fanno con questo loro stile. 3 vocazioni in un uomo: preparare, discernere, lasciar crescere il Signore e diminuire se stesso, essere insomma indicatori, l'impegno per il Santo Natale. Essere indicatori, ecco, dove porre lo sguardo. E le polemiche sulle buone feste, buon Natale, non le superiamo dicendo che è il Natale di Gesù e quindi noi dobbiamo essere indicatori, guardiamo alla grotta di Betlemme e dal messaggio che ogni anno in un modo o nell'altro emerge per ciascuno di noi. Piazza Duomo, via Orefici, piazza Cordusio, via Meravigli, Corso Magenta, via Sant'Agnese, piazza Sant'Ambrogio per arrivare al Sacrario Militare di Milano. Al termine della Santa Messa in Duomo, dopo i discorsi ufficiali, gli alpini hanno sfilato sino al Tempio della Vittoria, il monumento realizzato dalle associazioni combattentistiche alla memoria dei milanesi caduti durante la Grande Guerra. Nei giorni in cui Peppino Prisco, reduce di Russia, avrebbe compiuto 100 anni, la sua figura è stata più volte ricordata, insieme ad altri nomi che hanno lasciato un segno indelebile nella storia, anche più recente, delle penne nere. Per quello che è Peppino Prisco penso che sia una persona molto conosciuta, uno stimato avvocato, ma di una fede calcistica nero-azzurra, ma a parte quello era un alpino tutto d'un pezzo. Aveva fatto la campagna di Russia, era appunto, come è stato citato stamattina, fra i 3 ufficiali, gli unici 3 ufficiali della Giulia che sono tornati, dal battaglione Aquila, che sono tornati dalla Russia, e con questa cerimonia che aveva ideato voleva appunto ricordare tutti quelli che non erano tornati e riabbracciare quelli che invece erano riusciti a tornare. Noi ricordiamo tutti i caduti di tutte le guerre, però era in questo caso voluto ricordare lui, Belotti, nel passato, e dei 3 più recenti sia Cesare Lavizzari che Beppe Parazzini, ma anche Alfonsino che ci ha lasciato qualche giorno fa. È una tradizione che abbiamo potuto riprendere dopo 2 anni di pandemia e direi che la risposta è stata veramente all'altezza della situazione. Noi abbiamo questa volontà, questa voglia di ritrovarci, questa voglia di condividere da un lato e dall'altro stesso di rendere testimonianza, come bene è stato detto negli interventi fatti questa mattina dopo la Santa Messa. Ecco, questa è l'Associazione Nazionale Alpini, questi sono gli alpini con la loro memoria, con il loro ricordo. Voglio ricordare solo 2, come ho fatto, Beppe Parazzini e Alfonsino Ercole, ma loro 2 per ricordarli tutti quelli che sono andati avanti, anche purtroppo tanti dei nostri in questa pandemia.
La 7ª compagnia trasmissioni del 4° Corpo d'Armata Alpino ha ritrovato idealmente casa a Bassano del Grappa grazie alla disponibilità della locale sezione e di un gruppo di ex commilitoni che si sono posti l'obiettivo, ad una trentina d'anni di distanza dallo scioglimento della 7ª, avvenuto l'8 agosto del 92, di ritrovarsi per un primo incontro. Il progetto è nato nel 2008 quando c'è stata la radunata a Bassano, che c'era la caserma chiusa. Allora lo scopo era di ritrovarci e un giorno un sogno era quello di fare un raduno di 7ª compagnia di trasmissione e non fare la classica bicchierata, ma fare un raduno come si deve, come ce li hanno gli altri battaglioni. Quindi grazie alla sezione Montegrappa che ha preso comodato d'uso la caserma Montegrappa siamo riusciti. Fedeli al motto "sotto l'uragano del ferro e del fuoco", stanno facendo di tutto per poter non solo ritrovarsi ma anche raccogliere informazioni e curiosità legate alla 7ª compagnia. L'idea è di ritrovarci, Covid permettendo, cioè di uscire, di fare festa, di ritrovarci e di scrivere un libro, di mettere un DVD, cioè effettivamente abbiamo tanto. Abbiamo la storia della 7ª, del 7° battaglione trasmissione, da dove sono nate le trasmissioni, cioè quindi volevamo, oltre a trovarci, anche avere tutta questa storia qua. Ora le comunicazioni, che vogliono essere anche un appello a farsi avanti a chi della 7ª ne è stato parte, viaggiano sui social in una pagina Facebook, ma il sogno è di riuscire a realizzare un sito dedicato. Cerchiamo anche persone all'interno del nostro gruppo che siano esperti anche di informatica così per fare un sito, in modo che uno può andare a trovare le varie foto, i vari avvenimenti. Ecco, stiamo cercando di creare questo sistema qua. In attesa della dunata che li vedrà presenti, come ormai da alcuni anni a questa parte, presso la cittadella degli Alpini, quelli della 7ª trasmissioni hanno realizzato una stecca custodita all'interno della caserma Montegrappa, a disposizione di quanti vorranno ammirarla e immortalarla. Di solito prima, quando la caserma era chiusa, si arrivava in caserma Montegrappa si faceva la foto di fuori, però grazie alla sezione Montegrappa, a cui io devo tanto, al grande amico Giuseppe Rugolo che è presidente, siamo riusciti a stare dentro e a vivere questa roba qua, e quindi chi vuole venire a Bassano a vedere la caserma e anche fare 2 passi c'è la possibilità di farsi dare le chiavi, sentire la sezione Montegrappa che diciamo fa fare il partner con noi, che ci può dare una mano e rivivere quei bei momenti della nostra gioventù. Ritrovati nel ghiacciaio di Vallon Popera i resti di un soldato della Grande Guerra, titolavano così nell'agosto del 1983 TV e giornali. A segnalare il corpo di un uomo che riaffiorava dalla neve e dal ghiaccio sotto il passo Sentinella furono 5 escursionisti di Lumignano, un paesino in provincia di Vicenza, in vacanza nel Comelico. Ci sono voluti 38 anni per arrivare all'identità di quell'uomo ritrovato da Claudio, Carlo, Stefano, Severino e Luigino. Ci sono voluti 4 ricercatori appassionati di Grande Guerra che ininterrottamente hanno lavorato dal 2016 ad oggi per arrivare al nome di Carlo Cosi di Gaetano, nato il 25 gennaio del 1890 a Napoli, sottotenente medico di complemento del 24° Reggimento Fanteria, morto in Cadore il 9 novembre del 1916 a causa di una valanga. Morì facendo il suo dovere di medico, soccorrendo chi era stato travolto prima di lui in Vallon Popera, scendendo quindi dal suo baracchino di guerra dove prestava il suo servizio, e in una circostanza eccezionale lui, napoletano, scese in un ambiente totalmente ostico rispetto a lui in soccorso e trovò la morte, come gli altri prima di lui, con questa disavventura che il suo corpo, a differenza degli altri, non fu mai trovato. La svolta nelle ricerche è arrivata solo nel 2020, quando gli studiosi hanno messo in dubbio che si trattasse di un alpino, seppur accanto a lui giaceva proprio il cappello con la penna. Si dava troppo per scontato che fosse un alpino e abbiamo fatto proprio una cosa particolare, abbiamo provato a mettere in dubbio questo, e quindi perché avevamo paura di tralasciare qualcosa, e quindi abbiamo fatto un passo indietro che poi è risultato aver fatto 3 passi avanti. Quindi è stato fondamentale questo dubbio che ci siamo posti. Un calendarietto a libro sulla cui immagine sbiadita si leggeva ancora Laboratorio Chimico Pierandrei Roma, un orologio a cipolla, un piccolo ciondolo in metallo con all'interno una minuscola statuetta della Madonna, la stelletta zigrinata sul frammento del bavero, una targhetta in metallo con incise 2C, hanno tracciato la strada per arrivare all'identità del caduto ignoto del Popera. Trovare la convergenza di reperti
con il portone gentilizio famiglia di Napoli è stato una cosa incredibile, vedere il colletto del Bavero interno, colore rosso di sanità, un'altra emozione incredibile, e quindi con sicurezza siamo potuti venire a presentare questo libro convinti che l'Alpino Ignotto del Popera in realtà fosse il sottotenente di fanteria sanità Carlo Cosi. È una ricerca documentale ed è basilare, fondamentale. Poi però è stato impossibile non emozionarsi ed è stato impossibile non essere coinvolti sia da quelle storie, da tutti i caduti, perché non è stato solo lui, abbiamo intrapreso una ricerca a 360 gradi sui caduti di quella zona, ma è stato anche un'emozione anche conoscere tutte le persone che hanno ruotato intorno a questa ricerca, perché tantissime persone nel loro piccolo hanno dato qualcosa.